Rinasce la viticoltura nella laguna di Venezia, al via la prima vendemmia sull'isola di Mazzorbo, uva d'Orona, un vitigno coltivato nel XV secolo. Sentiamo Anna Scafuri. La d'Orona, uva d'oro, ritorna a splendere nella laguna veneta. Questa è Venissa, una tenuta di proprietà del comune di Venezia sull'isola di Mazzorbo, vicino a Burano e Torcello, il cuore antico della Serenissima, sede dei primi insediamenti abitati. Qui l'agricoltura fioriva e dava prodotti eccellenti. Mazzorbo è diventata di nuovo un vigneto, con in più un centro di ricerca agroambientale. Gli orti dell'isola sono dati in gestione agli anziani. Coronamento di una grande ricerca che è durata ben 8 anni e che ci ha visto impegnati, noi della collina di Valdobbiadene, nelle isole della laguna di Venezia. La regione ha sostenuto il progetto Venissa. La volontà di ricordare e riscoprire dopo 500 anni questo vino, questa coltivazione, ma soprattutto confermare che Venezia oggi entra nel grande club dell'agricoltura eroica a livello nazionale. I prodotti della laguna sono fonte di ispirazione per gli chef. I prodotti più interessanti che trovo in laguna, a parte veramente sono molteplici, sono le erbe spontanee, quindi la sueda, la portulacca, la salicornia, il falso spinacino, veramente piante che appunto nascono spontaneamente.